Nafuka sopi kama French. Unajua kama sisi natengeneza samaki ile. Shimo ya tap ndani. Pale nimesema tukiweka hapa flow, tukiweka hapa kama
Fanya hapo plasta. Hata kama gari ina rosio. Nisema hata plasta hata ukikuja baadaye ikae tu juu ina shida ile hata bado. Kama iko na pesa tupitie chini. Alafu tupande kwa kapa. Ciao. Upige hapo. kutawekwa tank hapo. Kona ingine ndio ile left ya gate pale kumechimbwa zile pila za nyumba.
giza, so I see the chaka.
Poche parole, io non ho nessuna associazione alle spalle, non ho nessun onlus, perché non credo in queste istituzioni. Perché non credo in queste istituzioni? Non voglio entrare, sono solo io e la famiglia dell'altro mio amico che è giù in Africa con me, che vive in Kenia. Perché è successo tutto questo? Io e mia moglie avevamo dei progetti, dovevamo andare in pensione e poi volevamo andare giù e vedere cosa fare. Siamo partiti così. Poi il destino, sono rimasto solo e non perché lei mi accompagna sempre, mi accompagna e sono sicuro che mi ha accompagnato fino a dove sono oggi nel mio progetto in Africa, ma vado giù. Dove, ma, quando, come, mi viene in mente che ho un amico in Kenya. Lui aveva sposato tuttora vivono assieme in savana, proprio, viene dalla tribù dei Turkani, una tribù nomade, che vengono dal centro dove c'è il lago, se qualcuno di voi conosce il Kenya, del lago Turkano, no? Dove sei a 48-50 gradi. E erano nomadi, perché a secondo di dove arrivava l'acqua loro si spostavano. Sono arrivati a un certo punto che hanno chiuso del parco, no? Il parco di Samburu, il parco Masai, così, e non potevano più muoversi. Sono rimasti al centro della savana e hanno fatto la loro comunità dei Turkana. No? Quindi la moglie di questo mio amico vive lì, è nata lì, in questi posti qui che voi vedete le foto. Abbiamo raccolto un po' di foto e di video che Antonio ci ha mandato. Ecco, qui adesso voi mi date delle idee, le foto, voi vedete delle foto qua, ma vi assicuro che le foto più belle sono quelle che non ho scattato, perché sono quelle che tu tieni dentro e anche perché tu sai che se fai una foto a uno di loro è come se tu gli rubi l'anima, no? E poi anche loro hanno una dignità. E quindi io mi sono trovato, ve lo dico perché mi sono trovato di fronte a delle scene dove c'erano un po' una discarica, così io adesso la chiamo discarica per farvi capire a voi di avvicinarvi, ma è un posto così, tu cammini per strada e hai questo posto dove tutti buttano una roba. C'era una mucca lì, c'era una capra che loro stornavano, c'era una donna con un bambino in braccio e c'era un corvo, lì c'era un bidone alto, non so se c'era un bidone alto e c'era questo corvo nero che se la mamma non faceva in fretta a raccogliere il mangiare del bidone e metterglielo al piccolino, glielo prendeva e se lo mangiava lui. Io ho detto, caspita, qui Antonio, allora prendo il telefonino e guardo questa scena e non sono più stato capace di fotografare, capisci? Perché questa donna mi ha guardato, non mi ha detto niente, ma i suoi occhi mi hanno detto tutto. E quindi ho ritirato il telefono, mi ricordo, mi sono avvicinato, ho abbracciato la donna, la signora deve stare lì felice come un bianco che viene in questa situazione qua, no? Però sono sicuro che lei mi chiedeva, non fare questa foto, non c'ho più niente, che foto fare, per fare che cosa? Per portarla in Italia e farla vedere, a dire che io vivo qui così, per favore, non fare. Quindi vi dico, le vedete di foto lì, no? Però quelle più belle sono quelle che se volete così, tavolo per tavolo, non lo so, ma li custodisco nel mio cuore. Dicevo, non ho nessuna associazione, sono solo io e la famiglia di Simone. Guardate quella foto là, quei bambini lì, questi sono dei bambini. Scusate se io salto da un posto all'altro, però questa è una delle foto che
questi sono dei bambini che questa famiglia qui hanno 8 bambini, 3 quel giorno li avevano mandati a prendere l'acqua da noi, fortunatamente, perché sennò si facevano 4 km al giorno. Questo è un problema che in Africa è... E quindi adesso avendo il pozzo lì, fai il passo indietro perché abbiamo saltato il passo iniziale. Sì, comunque questi bambini qui lì adesso fanno solo 1,8 km, 2 tutti i giorni. La famiglia qua 7, 8 perché di meno non ne hai. Cosa fai? Oggi ne mandi a lavorare a scuola 3, così sai che vengono a casa e hanno mangiato, riso e fagioli tutti i giorni, e gli altri 3 gli dici vai a lavorare da lui. Lui non può pagarli, però gli dici portami a casa 4 pomodori, un po' di farina. L'altro bambino lo manda a lavorare lì, dici portami a casa questo. E la mamma la sera raguna tutto e vai, hanno l'acqua adesso. Però anche l'iniziativa vostra è stata la costruzione di questo pozzo. Eh sì, perché io poi arrivo giù, torno indietro adesso. Quei bambini tanto non ce la faranno da soli, manderò uno a caricarli perché avevano 6-7 anni, quelli lì sono tali che da 20 litri. Non ce la facevano caricarla. E loro quel giorno non andavano a scuola, andavano avanti e indietro. Vado giù e gli dico, io devo fare qualcosa. Cosa? E lui mi fa, non ti dico niente, guarda. Dove vuoi operare, dove vuoi tu, quello che vuoi. Io ero partito, sai, come tutti qui vanno giù, adesso faccio un asilo, faccio una croce rossa, faccio. Poi ho capito che forse prima dovevo guardare, rendermi conto, e alla fine mi sono accorto che non c'era l'acqua. E se tu non hai l'acqua, non hai vita, perché non puoi fare niente. Questo è un campagna. Questo è in piena savana, lì sei solo. Lì non hanno gas, non hanno luce, non hanno niente. E siamo a 9 ore di matatu, in mezzo alla savana, arrivi a Nairobi. Ma tu per 9 ore no, là sei solo, non hai niente, non hai luce, acqua, gas, niente. Sì, sono Nelle grandi città, perché puoi avere tutto, fuori no. Ma l'idea è questa. Vado giù e Un amico senegalese giù che mi è arrivato la luce 3 anni fa. E allora gli dico cosa faccio? L'acqua, sarebbe bello, perché con l'acqua è vita, se non hai la vita è inutile, puoi fare tutto quello che vuoi. E allora ho detto, ok dai, va bene, facciamo un pozzo. E così è nato, no? Ma io pensavo che erano come dire, vedete che quei bambini là sono là ancora perché non sono riusciti a caricare 20 litri, ma voi mi dite, ma 4 anni. Morale, il pozzo è già costruito, e viene l'acqua, sono sceso a 140 metri sottoterra, l'acqua è superfluita, poi ogni 6 mesi facciamo tutti cose, il cloro, anche perché non puoi dargli c'è l'osmosi, insomma no, non ho fatto solo il pozzo, viene fuori l'acqua e tu la giro così, no. E quindi una volta al pozzo, e poi dici, è il pozzo, cosa possiamo fare? Poi è il quinto anno che lo dico adesso, e da lì al pozzo sarà un 50-300 metri quadri, e abbiamo cominciato lì, non è molto, però un po' di verdure giù, perché ho detto perlomeno intanto la gente, io ho 5 persone che lavorano, e quindi sono già 5 famiglie che io ho detto ragazzi prendete oltre allo stipendio che tu gli dai, ma prendete a mezzogiorno, cosa fare, tutte le verdure, quello che c'hai. Sono passato davanti, scusami. Però ho detto prendete, perché il mio intento è quello di cercare di renderli autonomi. Capisci questa gente qua? Perché sennò a volte è anche comodo, io adesso ho l'acqua, tutti i giorni posso prendere qua, sai? E invece no, mi è sembrato, non tanto, ma mi sembra che fanno un centesimo, un scellino e mezzo, poco, dove tutti possono avere l'acqua, intanto tu dai l'acqua che è pura, non è che gli dai le acque, perché l'altro gli danno, ma è quella salata, ma è sotto 30 metri, e quindi invece questa qui è proprio acqua che uno prende, esatto. E oltre a questo loro perlomeno sono già 5 famiglie che si portano a casa l'acqua e tutto. Ma nel frattempo ho detto, ma facciamo qui, vendete un piccolo negozietto dove tu puoi vendere la gente sempre a poco prezzo, io non voglio andare giù e guadagnarci, no? Però loro si rendono autonomi, capisci? Imparano anche loro a capire che niente c'è dato gratis.
No, anche se tu dici, io ce l'ho perché quelli non possono averlo, però è giusto, un minimo. Però tutti ce l'hanno e tutti sono contenti, tutti possono avere l'acqua. E prima di venire via l'ultimo anno ho fatto una macchina del gelato. Faccio un passaggio, Antonio è qui anche perché è stato collega del nostro chef Banzulli, ha cominciato la sua, a parte che lavora ancora e collabora con la scuola alberghiera di Stresa, ma il link è che è stato lavorato con Gualtiero Marchesi, poi abbiamo anche altri colleghi dello chef Banzulli che hanno lavorato all'hotel Brunelleschi e quindi hanno una carriera nel settore alberghiero ovviamente di grande rilievo, e quindi il link è anche con la nostra scuola alberghiera. Sì, c'era questo legame qua, io volevo dire, non tenerlo per ultimo, però volevo dire. Il link è nato appunto da una conoscenza che parte da essere capaci di fare anche gelati, credo. No, ma io gli dicevo, perché questi bambini, no, io ho detto dai, e loro mi pagano, perché io sono ancora così, perché il sorriso di quei bambini lì è inattaccabile. Guarda qua, cazzi che lavora lì con me che glielo mette spalle, perché sennò da solo non c'è bisogno. Questo fa 2 chilometri.